Crudele, divertente, stravagante, inclassificabile. Tutto questo è Éric Chevillard, scrittore classe 1964, autore del blog Autofictif e di numerosi romanzi e poesie, nonché di una seguitissima rubrica settimanale sul quotidiano Le Monde. Sul soffitto, edito da Del Vecchio Editore, è il suo primo romanzo tradotto in italiano, protagonista dell'incontro tenutosi al Centre Saint-Louis di Roma per la 6ª edizione del Festival della Narrativa francese. Nel libro il protagonista si presenta in prima persona enunciando sin dall'inizio la sua singolarità. Da quando era piccolo infatti porta sulla testa una sedia rovesciata. Consigliata dal medico per correggere la tendenza che aveva da bambino a stare curvo e contestualmente anche quella a sentirsi diverso dagli altri, la sedia sulla testa è poi diventata poco alla volta parte di lui, inscindibile come incorporata. Un'altra seccatura è che devo inarcare la schiena per passare dalle porte. Non è stato previsto nulla per noi. Spesso i soffitti sono troppo bassi. Tutti i vestiti che si infilano dalla testa hanno delle scollature ridicolmente strette. Per gli architetti e i sarti è come se noi non esistessimo. A loro non verrebbe in mente di lavorare pensando alla nostra singolarità, di tenerne conto, ma destinano le loro creazioni alla maggioranza e poco importa che non passiamo da queste gattaiole. Essi mirano a un successo di massa. Noi siamo una quantità trascurabile. E risento duramente di questo disprezzo. E se io stesso, con uno spirito di rivalsa, ovvero di giustizia, decidessi di interessarmi unicamente alla gente della mia specie, come verrei giudicato? Smettendo di rivolgermi a tutti, di operare per la comunità, se mi dessi come obiettivo di soddisfare coloro che portano una sedia rovesciata sulla testa, solamente quelli, cosa si direbbe di me? Che faccio gruppo a parte? Che favorisco gli iniziati, che attribuisco più valore all'approvazione di un'elite che alla riconoscenza popolare e i miei lavori sarebbero definiti esoterici, sarebbero visti nella migliore delle ipotesi come piccole curiosità decadenti, nella peggiore alla stregua delle più oscure e pretenziose parabole. Alors le personnage d'Au Plafond, effectivement, a cette caractéristique étrange de porter en permanence une chaise retournée sur la tête, ce qui est un peu intriguant et étrange. Pour moi, c'est une figure de l'écrivain qui arrive avec un univers très singulier et qui va devoir l'imposer de la même manière que mon personnage prétend qu'il est évident qu'il faut porter une chaise sur la tête pour être un homme normal. L'écrivain impose de la même manière sa vision du monde comme étant la moindre des choses, comme étant l'évidence même, alors que ce qu'il propose est absolument aberrant finalement, singulier, original et déconcertant. L'incontro è stato occasione per riflettere con l'autore della visione dell'autofiction e del suo rapporto con gli autori italiani. L'écrivain italien auquel je vais penser tout de suite, c'est Italo Calvino. En tout cas, un certain courant de son œuvre, puisqu'il a une œuvre très vaste, y compris parfois très réaliste, mais Le Baron Perché, Le Chevalier Inexistant, Microcosmos, Temps Zéro sont des livres que j'ai lus très jeune, et effectivement je me sens une sorte de fraternité d'esprit avec cette œuvre-là de Calvino, certainement. Et quant au rapport au réel, il ne m'intéresse pas tellement, le réel en tant que tel ne m'intéresse pas comme écrivain, autrement que comme un matériau qu'il va falloir travailler, que je ne peux pas considérer valable comme tel, et qu'il m'appartient de travailler à l'acide, de travailler au couteau e de modeler un petit peu a ma maniera. Chevillard ha poi voluto riflettere sul disamore nei confronti della pratica della lettura. Effectivement, je ne sais pas ce qu'il en est en Italie, je crains que ce ne soit comme en France, une légère désaffection de cette pratique de la lecture. Je ne sais pas si c'est irréversible, si la littérature parviendra à survivre à ce désintérêt croissant. Il me semble que malgré tout, il restera toujours un certain nombre de gens pour qui ce sera nécessaire de lire et d'éprouver le réel à travers l'expérience littéraire et le regard des écrivains, me semble-t-il. L'età avanzata lo aveva portato a trascurare i propri affari e poi era sopraggiunta la malattia. Aveva dovuto vendere le proprie terre per pagare i medici e i narcotici. Stava per morire senza lasciare niente ai figli e questa idea rabbuiava i suoi ultimi giorni. Che la mia esperienza di vita almeno giovi ai miei figli, si disse, e decise di dare loro come eredità un consiglio prezioso, che avrebbe permesso a ognuno di raggiungere ricchezza e felicità sulla terra. Il moribondo chiamò dunque i figli al suo capezzale e ordinò loro di partire subito,
ognuno per la sua strada, in direzione dei 4 punti cardinali e di portargli la prima cosa che si fosse offerta al loro sguardo a 500 passi da casa. Perché il caso è sempre favorevole a chi sa disporne, e vi dirò come fare fruttificare la vostra scoperta. I figli obbedirono.